mamma mia presa che figata che parole non so, non mi sono riuscita a trattenere hai messo il muscatone davanti hai visto? contenta? io dopo però vado a fare il big jeep perchè il big jeep è più bello dei tussi perchè devi solo fare il muschettone dai togli quello devi solo fare il muschettone papà dai che riprendo la mamma